Pasquale Matrone legge la poesia Vista con granello di sabbia di Wisława Szymborska. Lo chiamiamo granello di sabbia, ma lui non chiama se stesso né granello né sabbia. Fa a meno di un nome generale, individuale, permanente, effimero, scorretto, appropriato. Del nostro sguardo e tocco non gli importa. Non si sente guardato e toccato. E che sia caduto sul davanzale è solo un'avventura nostra, non sua. Per lui è come cadere su una cosa qualunque, senza la certezza di essere già caduto o di cadere ancora. Dalla finestra c'è una bella vista sul lago, ma quella vista lei non si vede, senza colore, senza forma, senza voce, senza odore, senza dolore. È il suo stare in questo mondo. Senza fondo è lo stare del fondo del lago e senza sponde quello delle sponde. Né bagnato né asciutto quello della sua acqua, né al singolare né al plurale quello delle onde che mormorano sorde al proprio mormorio, intorno a pietre non piccole, non grandi. E tutto ciò sotto un cielo per natura senza cielo, dove il sole tramonta senza tramontare affatto, e si nasconde senza nascondersi dietro una nuvola ignara. Il vento la scompiglia senza altri motivi se non quello di soffiare. Passa un secondo, un altro secondo, un terzo secondo. 3 secondi però sono nostri, solo nostri. Il tempo è passato come un messo con una notizia urgente, ma è soltanto un paragone nostro. Inventato il personaggio, fittizia la fretta. E la notizia non umana.